ti capita mai di sentirti solo frate? solo come una lacrima che solca il tuo viso trafitta dai primi raggi di sole di un'alba che ti sorprende confuso, smarrito abbandonato ma tu lo sai che la verità è proprio lì in fondo al tuo essere in fondo al tuo cuore in fondo alla tua anima e allora scendi a cercarla frate scendi scendi oh scendi mi ha piacere no frate? oh detto scendi ma questa è radio 3 msc si tre mazzate sui coglioni vattene qua sparisci no vabbè con calma sto scendendo portami con te frate non sono tuo fratello potremmo diventarlo però che dici eh? dai cos'è? ti piace questa orologia? sto regalo però portami con te per piacere guarda a chi sto da faccia e fattile la nara stai tu no chissà se ne va mi lascia solo a me venite a vincere no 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 Grazie a tutti.